Scusi, mi scusi, scusi tanto, no? Siccome mi è rimasto il vestito giù nella dentoria, no? Non so come fa per riprenderlo. Ma che gli pare questo il momento? Senta, la signora c'è, signora. È nell'altra stanza. Mo ci vado. Grazie. Oddio, Gino, Gino mio. Signora. Signora. No. Signora, scusi tanto, a me è rimasto il vestito giù in tintoria. Grazie, grazie. No, è che mi è rimasto un vestito giù in tintoria. Se qualcuno con la chiave me vi apri. Grazie. Prego. Gino. Lucia, dove stanno i calzini? Di là, nel secondo cassetto. Dio mio. Oh, Dio mio. Oh, Dio. Quella potrebbe andare bene. Oh, Dio. Eh. La dai, è la mia. Oh, Dio mio. Oh, è a me. Come farò? Mamma mia, aiutami. Dio mio. Dio mio. Dio mio. Dio mio. Dio mio. Dio mio. Gino mio. Gino mio. Gino. Come farò? Sola, scusa. Aiuto. Dio mio. Gino mio. Aiutami pure a me. Gino mio. Scusaci, non fa me part'aereo, se me sbrigo. Dio, Gino mio. Oddio. S'è mosso. S'è mosso. S'è mosso.